Certo beni e benignità sarà non su di me tutti i giorni del mio cammino. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. E io sarò nella casa del Re, per sempre abiterò nei palazzi preparati, certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. Inchiniamo i nostri capi. Nostro Padre, nostro Re, ti ringraziamo ancora per questa opportunità che abbiamo di radunarsi e per ascoltare la tua parola, Padre. Lasciamo l'atmosfera nelle tue mani, che lo stesso Spirito Santo che ha disposto la parola, che ha disposto l'interpretazione tramite Malachia 4, possa aiutarci mentre siamo radunati per ascoltare la tua parola. Parla ai nostri cuori, Padre. Possa tu nella tua grazia perdonare i nostri peccati, Signore Gesù Cristo, e che la tua parola che è stata mandata per guarirci possa fare effetto nella nostra vita. Accordalo, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Leggeremo nell'Apocalisse, Apocalisse capitolo 5, dove abbiamo letto fino qui, perché avevo detto che ci sarà un'insistenza un po' su quella parte. Vidi nella destra di colui che sedeva sul trono un libro scritto di dentro e di fuori, sigillato con 7 sigilli, e vide un angelo potente che gridava a gran voce: chi è degno di aprire il libro e di sciogliere i sigilli? Ma nessuno, né in cielo, né sulla terra, né sotto la terra, poteva aprire il libro né guardarlo. Io piangevo molto perché non si era trovato nessuno che fosse degno di aprire il libro e di guardarlo. Ma uno degli anziani mi disse: non piangere, ecco il leone della tribù di Giuda, la radice di Davide, ha vinto per aprire il libro e i suoi 7 sigilli. E vidi in mezzo al trono alle 4 creature viventi e in mezzo agli anziani un agnello in piedi come immolato, e aveva 7 corna e 7 occhi, che sono i 7 spiriti di Dio mandati per tutta la terra. Egli venne e prese il libro dalla destra di colui che sedeva sul trono.
Quando ebbe preso il libro, le 4 creature viventi e 24 anziani si prostrarono davanti all'agnello, ciascuno con una scetra e delle coppe d'oro piene di profumi, che sono le preghiere dei santi. Essi cantavano un cantico nuovo dicendo: tu sei degno di prendere il libro e di aprire i sigilli, perché sei stato immolato e acquistato a Dio con il tuo sangue gente di ogni tribù, lingua, popolo e nazione, e ne hai fatto per il nostro Dio un regno e dei sacerdoti, e regneranno sulla terra. Amen. Leggeremo anche nel libro di Matteo 13. Leggiamo versetto 44, 45, 46. Matteo 13. Il regno dei cieli è simile a un tesoro nascosto nel campo, che un uomo, dopo averlo trovato, nasconde, e per la gioia che ne ha va e vende tutto quello che ha e compra quel campo. Il regno dei cieli è anche simile a un mercante che va in cerca di belle perle. E trovata una perla di gran valore, se n'è andato, ha venduto quello che aveva e l'ha comprata. Amen. Che Dio vi benedica. Voglio iniziare leggendo nell'opuscolo Dio è incompreso, dal paragrafo 160. Vi parlerò, se il Signore vuole, sull'argomento dell'incomprensione. Dio incompreso. Lo prenderò così. Dio è incompreso. Sapete, l'incomprensione ci mette in un sacco di guai. Molte volte in cui le persone dicono cose, molte volte in cui le persone dicono cose che ripetono da qualcun altro quando non li hanno capiti. E se voi vi ricordate, il re Erode, solo per aver capito male quello che hanno detto il re o i maghi, avendo male capito la parola di Dio, ha ucciso dei bambini innocenti. Perché quando i maghi sono venuti dall'Oriente e sono arrivati a Betlemme, hanno chiesto dove è il re dei Giudei che doveva nascere. Erode, avendo capito che quel bambino che era nato veniva per prendere il suo trono, male capire Dio ha fatto sì che Erode ha massacrato dei bambini innocenti. E la stessa cosa avviene oggi. Comprendere o posizionare male la scrittura porterà all'uccisione degli innocenti. Perché quei bambini che sono stati uccisi è avvenuto solo perché un re ha capito male l'interpretazione di quello che Dio stava facendo in quel giorno. Perché quando hanno chiesto del re, dei magi che doveva nascere, Erode pensava che quel bambino che stava nascendo veniva per prendere il suo trono. E per preservare il suo trono, che cosa ha fatto? Ha deciso di uccidere i bambini tra 0 e 2 anni. E allora i bambini innocenti sono morti e c'è stato un grido a Ramà in quel giorno. E tutto questo va nel senso che la parola di Dio si doveva adempiersi. Perché se voi vi ricordate, il profeta Geremia aveva profetizzato che ci sarà un grido a Ramà. Lo possiamo leggere nel libro di Matteo. Perché noi sappiamo, se voi avete notato, quando avevo letto l'altra volta nell'opuscolo la piccola Betlemme, Branham dice qui, voglio leggere questa citazione prima di leggere dove Erode, capendo male quello che i re magi hanno detto, ha dovuto uccidere tutti i bambini
Vedete, perché quello che Erode ha fatto quel giorno è stato già profetizzato dal profeta Isaia, che doveva adempiersi. E affinché quella scrittura si adempisse, ci voleva un re Erode che capisse male l'interpretazione delle profezie. E quando ha capito male l'interpretazione delle profezie, quella profezia di Geremia poi doveva adempiersi. Leggiamo qualcosa qui. Matteo capitolo 2, versetto 16. Allora Erode, vedendosi beffatto dai magi, si adirò moltissimo e mandò a uccidere tutti i maschi che erano in Betlemme e in tutto il suo territorio dall'età di 2 anni in giù, secondo il tempo del quale si era esattamente informato dai magi. Ma Erode l'ha fatto così perché doveva farlo, ma il profeta aggiunge, allora Matteo aggiunge, versetto 17, allora si adempì quello che era stato detto per bocca del profeta Geremia. Un grido si è udito in Ramà, un pianto e un lamento grande. Rachele piange i suoi figli e rifiuta di essere consolata perché non sono più. Dunque quella scrittura, quella profezia che Isaia aveva fatto quel giorno si è adempiuto esattamente perché un uomo, un re, aveva capito male l'interpretazione. Erode non era un pagano, era un ebreo, un giudeo, ma che lavorava per Roma. E ha preso la mente romana dell'interpretazione delle scritture. Pensava che era un trono fisico. Ma Gesù non era nato per un trono fisico, ma Gesù era nato per riportare indietro il trono, che è l'uomo. E capire male questo ha fatto sì che Erode ha ucciso i bambini. E per questo che fratello Branham dice qui, Branham dice qui, e quando abbiamo così fede, la piccola Betlemme, paragrafo 39, Branham dice, e quando abbiamo fede così, e iniziamo a pensare, chi c'è dietro a tutto questo? Chi c'è dietro a tutto questo? Qual è la molla principale che fa girare questa grande economia di Dio? La grande economia di Dio. C'è una ruota, una molla che lo fa girare e lentamente, piano piano, le scritture si adempiono. A Rama c'è stato sentito un grido forte perché un re ha capito male la scrittura. Qualcuno poteva dire a Geremia, a quel giorno in cui aveva fatto quella profezia, ma Geremia sei pazzo? Ma che? Non c'è niente a Rama, non è successo niente. Ma come mai fai quella profezia? Come mai parli così? Ma quella profezia si è adempiuta in giorno in cui Erode ha capito male la scrittura. E capire male Dio fa sì che oggi molti muoiono anche spiritualmente. Qual è quella grande molla che fa, qual è la molla principale che fa girare questa grande economia di Dio? Troviamo che è lo Spirito Santo. È lo Spirito Santo. Che cos'è questa grande molla che fa girare l'economia di Dio? E quando noi andiamo indietro possiamo vedere che per far uscire il suo popolo dall'Egitto un faraone doveva venire sul trono che non conosce Giuseppe. Altrimenti gli ebrei si sentivano bene già in Egitto nella denominazione. Ma qualcosa doveva venire per scuotere. Questa è la grande molla. Dunque torno un po' a leggere Dio è incompreso. Sapete, paragrafo 161, nell'opuscolo Dio è incompreso. Sapete, l'incomprensione ci mette in un sacco di guai. Molte volte in cui le persone dicono cose che ripetono da qualcun altro quando non li hanno capiti. Ne abbiamo avuto tante cose del genere. Abbiamo avuto delle persone che hanno ripetuto quello che dicevamo senza capirlo, senza afferrarlo, senza andare in profondità, e questo dopo le ha portati male. Questo ha fatto sì che
che loro si sono allontanati da Dio e hanno portato altri nella fogna con loro. Sapete, l'incomprensione ci mette in un sacco di guai. Molte volte in cui le persone dicono cose che ripetono da qualcun altro quando non li hanno capiti. Ciò mette una persona nei guai. Non solo lui, ma tutta la cricca che c'è dietro a lui. Portano tante persone nei guai. Tutti quei bambini che sono stati uccisi a Ramah, a Betlemme quel giorno, quei dolori, tutti quei soldati che sono stati mandati per uccidere innocenti. Tanti predicatori oggi uccidono fratelli innocenti perché la parola è interpretata male. Sapete, l'incomprensione ci mette in un sacco di guai. Molte volte in cui le persone dicono cose che ripetono da qualcun altro quando non li hanno capiti. Ciò mette una persona nei guai. Credo che sarebbe buono per noi se solo aspettassimo finché capissimo quello di cui stavamo parlando. Dobbiamo capire quello di cui stavamo parlando. Non lo pensate? So che sarebbe, secondo me, un gran bene che io prima scoprissi e poi lo dicessi. Vedete? Ma noi sembriamo essere incompresi. E qui Davide sta parlando di Israele che non comprese i suoi miracoli quando si trovavano in Egitto. Quando Dio fa un miracolo, non è che Dio lo fa solo perché vuole fare un miracolo per far piacere a qualcuno. Dietro ogni miracolo, dietro ogni scrittura che noi leggiamo, dietro ogni profezia, dietro ogni azione di un profeta, c'è un pensiero che Dio sta esprimendo. C'è qualcosa che Dio vuole far arrivare al suo popolo. Gli altri non possono vederlo, ma Dio sta parlando al suo popolo. Perché la parola è indirizzata solo agli eletti, non a tutti. Amen. Non a tutti. Leggete qua, oggi cercherò di... Vedete un po', oggi diremo alcune cose un po' strane che voi vedete un po'. Nel testo sigillo, dal paragrafo 32, leggerò un po' più dal paragrafo 32. Non c'era niente di perduto fino ad Adamo, perché stiamo parlando sempre del parente redentore, perché l'agnello si è alzato del trono e ha preso il libro dalle mani di colui che è seduto sul trono. Quando l'anziano l'aveva chiamato, abbiamo visto che Giovanni si è messo a piangere. E Giovanni si è messo a piangere non perché non c'erano persone, ma perché ci vuole qualcuno che viene dalla razza umana. Ma come tutti noi siamo nati tramite il sesso, allora non potevamo, ci vuole qualcuno che sia venuto fuori dal matrimonio, tra un rapporto tra l'uomo e la donna. Ma deve essere un prodotto della parola. Allora quando Giovanni si è messo a piangere, l'anziano ha detto no, il leone della tribù di Giuda ha vinto e lui è il nostro redentore. Allora lui si è fatto avanti, ha preso il libro e Branham dice qui, prima di Adamo non c'era niente di perduto fino ad Adamo e dopo Adamo nella terra era tutto perduto. E ogni cosa sulla creazione della terra era perduta. E ogni cosa accade con Adamo attraverso il baratro e nessuno poteva tornare indietro in nessun modo. Nessuno poteva tornare indietro in nessun modo. Notate che se Tamar non aveva preso quelle garanzie, non c'era modo per lei di non essere bruciata. Doveva essere bruciata, ma aveva preso delle garanzie. Ha detto, tu mi devi dare delle garanzie. Che cosa mi prova? Che tu mi manderai questo agnello
che tu mi stai promettendo. E quando siamo risaliti, prima della fondazione del mondo, abbiamo visto che nella conferenza degli attributi, un agnello è stato promesso, ci è stato detto che quando noi scenderemo, lui verrà per salvarci essendo l'agnello del Calvario. Ma abbiamo detto che cosa ci prova? Che tu verrai da tirarci fuori dall'abisso, da questa casa che noi chiamiamo il Lazaretto, dove siamo caduti a Gerico, perché questo pure è chiamato Gerico, la città più bassa che abbia mai esistito, è questo corpo qua. E notate che a Gerico è una città sporca nella fogna, là. E non c'era niente di perduto fino ad Adamo, e dopo Adamo nella terra era tutto perduto. Sono nel terzo sigillo, paragrafo 32. E dopo Adamo nella terra era tutto perduto, e ogni cosa sulla creazione era tutto perduto, e ogni cosa sulla creazione della terra era perduta. E ogni cosa accade con Adamo attraverso il baratro, e nessuno poteva tornare indietro in nessun modo. L'uomo, quando peccò, perse la sua via, e per se stesso non lasciò alcuna via di ritorno. Quando l'uomo ha peccato, ha perso il contatto con la sua teofania. C'è stato un abisso che l'uomo non può più avere contatto con l'albero della vita. Sappiamo che l'albero della vita non è nient'altro che la vostra teofania. Questo lo sto spingendo più avanti, perché se voi ritornate a avere contatto con la vostra teofania, ritroverete la via di ritorno. E dunque, paragrafo 33, e dunque quando venne fatta questa domanda, Giovanni il rivelatore, il profeta Giovanni, era in visione e vide questo. E non c'era alcun uomo in cielo, e non c'era uomo in terra, non c'era un uomo sotto la terra, nessuno era perfino degno di guardare al libro. Vedete? Ora pensate semplicemente a questo. Poi l'agnello viene avanti ed egli prende il libro. Ora a Giovanni fu chiesto di non piangere. Egli disse: ecco il leone di Giuda ha prevalso, ed egli può prendere il libro ed aprirlo. Così egli si voltò per vedere un leone, e invece egli vide un agnello. L'anziano chiamò e disse: un leone ha prevalso. Però quando egli venne a guardarlo, esso era un agnello che veniva fuori dal trono. Ora, egli non aveva mai notato quello prima. Perché? Perché egli era stato là dietro, facendo la sua opera di mediazione. Questo Giovanni era nella visione. E 2000 anni fa, sull'isola di Patmos, Giovanni aveva avuto quella visione. Ora, quella visione doveva diventare una realtà nel nostro giorno, perché la visione è come una profezia che si doveva adempiersi. E Giovanni aveva avuto quella visione. Ora, tutta la visione del libro d'Apocalisse è già stata adempiuta. Non è che si adempirà un domani, ma è già fatta. Amen. Perché William Branham dirà che siamo ora in Apocalisse 22. Dunque tutto il libro d'Apocalisse è già adempiuto. Non rimane niente. Questo lo troverete nell'opuscolo dell'adozione. Mi sembra seconda o terza parte. Ora, Giovanni dice, Branham dice, come mai Giovanni non aveva visto prima l'agnello? Dice, ora egli non aveva mai notato quello prima. Perché egli era stato là dietro facendo la sua opera di mediazione, poiché egli stava sanguinando per il popolo, intercedendo per il popolo fino a che quella ultima anima, la quale era stata messa nel libro della vita dell'agnello prima della fondazione del mondo, venisse dentro. Di essi, seguite bene, di essi, là ce ne sarà solo una certa quantità, tutto qui. Non ci sarà uno di più né uno di meno. Di essi, là ce ne sarà solo una certa quantità, tutto qui. Quello è tutto. Gli altri non vogliono nemmeno venire dentro. Essi non hanno alcun desiderio di venire dentro. Non ci sarà un salvato in più né uno in meno, perché il numero è già quantificato.
Perché se voi notate, nel libro di Giobbe, quando Giobbe aveva perso tutto, Giobbe aveva perso tutto, la Bibbia ha detto che tutto quello che Giobbe aveva perso, Dio gli ha dato il doppio e il triplo, non mi ricordo. Ma per quanto riguarda i figli di Giobbe, Dio non gli ha dato né di più né meno, perché sono 7 e 7 sono nati. Perché se Dio gli dava 8, il conto non torna più. Non so se mi seguite. Perché non si deve essere uno di meno né uno di più. Come fa a dargli 7 o 8? Non può dargli 8. Lui ha dato le pecore. Possiamo leggere nel libro di Giobbe. Perché la scrittura va studiata. E come l'ho detto, noi non siamo qui. Siamo alla festa, come l'ho detto, del re Assuero. Prendiamo il libro di Giobbe e vedete come Dio l'ha fatto. Giobbe aveva 7 figli. Giobbe ne aveva 7. E quando sono morti, tutti, allora la Bibbia dice, versetto 12 di Giobbe 42, il Signore benedì gli ultimi anni di Giobbe più di primi, egli ebbe 14.000 pecore, 6.000 cameli, 1.000 paia di boi e 1.000 asine. Dunque ne ha avuto di più di quello che aveva prima, eppure 7 figli e 3 figlie. Dunque non aveva avuto né di più né di meno quello che aveva prima. Perché non si deve essere né uno di più né uno di meno, perché la quantità che è stata già predestinata è quella quantità che deve entrare. Non ci sarà un salvato in più. Non pensate, qualcuno è salvato. No, era perché era già nell'economia di Dio. Rahab non è stata salvata a caso. Tamar non a caso. Come si chiama? Zaccheo non era a caso. Anche tu stesso, che sei un salvato, non è a caso. Perché tu sei già nell'economia di Dio. Non è niente a caso sulla terra. Pietro non è un caso, Natanaele non è un caso, Filippo non è un caso, Paolo il criminale che ha preso la testimonianza, che l'affare di, come si chiama, che ha preso la testimonianza di Stefano, tutte queste cose qua non è a caso. Il ladro alla croce non è un caso. Era tutto predestinato. Leggiamo qui. Nell'opuscolo, la futura dimora. Da paragrafo 232. Ecco la vostra santa convocazione. Non ha niente a che fare con le cose letterali. Va ben oltre a ciò. Non abbiamo niente a che fare con le cose letterali oggi. Va ben oltre a ciò. Essa è nel regno di Dio con vita eterna, con i predestinati che non hanno mai avuto un inizio. Dunque quello di cui stiamo parlando qui, Gesù non è rimasto sul trono per dire che sto prendendo delle persone che non erano. No, egli è morto. L'agnello è stato promesso a Tamar e l'agnello doveva essere mandato. Non per gli altri, ma per Tamar. L'agnello è stato promesso alla razza di Adamo, non a tutti. Amen. Faraone non era nel gruppo dei redenti. No, non c'era né uno di più né uno di meno. Quando il giubileo suona, tutti non possono uscire, alcuni rimarranno in schiavi perché sono nelle città murate e amano i loro pastori, il loro padrone. Sapete, quando avevo fame mi aveva dato dei vestiti, mi ha aiutato quando la mia macchina era rotta, mi ha fatto così veramente. Come posso lasciare? Non c'entra niente con la parola di Dio queste sciocchezze. Quando la tromba suona, anche se il padrone ti ha dato la moglie, tu devi lasciare il padrone e la moglie, perché è la tua libertà che conta. Perché la Bibbia dice che se tu dici io amo mia moglie, se tu ami la tua chiesa e le tue cose, allora tu, il giubileo, tu non uscirai più.
tu rimarrai chiuso lì, là dentro, anche se tu non sentirai più, perché il tuo orecchio verrà bucato e tu non sentirai più niente. Possiamo predicare la parola così, ma tu lo sentirai, ma tu non capirai più niente. Tu sarai solo un membro di chiesa seduto in mezzo a tanti, tu non capirai niente, tu sarai solo un membro di chiesa. Ecco la vostra santa convocazione. Non ha niente a che fare con le cose letterali. Va ben oltre a ciò. Essere nel regno di Dio con vita eterna, con i predestinati che non hanno mai avuto un inizio. Non incominciate in alcun giorno. Boaz non può salvare tutti. Boaz non può essere il parente redentore di tutti a Betlemme. È solo il parente redentore di Naomi per avere Ruth. Non c'è un altro modo, non c'è un'altra via. L'agnello è venuto solo per chi era stato predestinato. Ok? Ecco la vostra santa convocazione. La santa convocazione l'ha suonata Apocalisse 10. Perché quando il sommo sacerdote esce e suona la tromba, come Apocalisse 10 dice, il 10° giorno del 7° mese, Apocalisse 10, 1-7, la tromba, l'angelo potente Cristo, nella forma di Branham, ha suonato il giubileo per proclamare la liberazione della schiavitù, affinché non siamo più sotto i dogmi e i credi. Ma abbiamo notato che alcuni sono le città murate e non possono sentire. E Branham dice: le città murate che cosa sono? Sono quei fratelli e quelle sorelle che si sono chiusi nelle denominazioni, nelle chiese, nell'amore del pastore. Mi ha aiutato, mi ha fatto così e sono rimasti chiusi. Là nelle città murate non usciranno più. È per questo che proclamiamo la libertà ai fratelli. Chi l'aspetta, chi ascolta, si siede. Branham dice: prendete la Bibbia, prendete gli opuscoli, studiate voi stessi queste cose qua. Non avete bisogno di essere sotto qualcuno, perché è scritto nel libro che in quel giorno ognuno si siederà sotto il suo fico e mangerà tranquillamente. E Branham dirà: non avete bisogno più di fare 2000 km per venire a Jeffersonville, perché a casa vostra ognuno di voi avete il cibo. Quando l'eunuco etiope veniva sempre a Gerusalemme per portare il sacrificio, come un uomo che Dio ama, non è a caso. E quell'uomo leggeva la Bibbia nel libro di Isaia. Allora Dio ha mandato, perché non è sceso lo Spirito Santo accanto a lui? Ha mandato un predicatore e lui ha detto: stai capendo quello che stai leggendo? No, non ho capito niente. Come faccio se nessuno me lo spiega? Oggi ci hanno detto che non possiamo spiegare le cose ai fratelli. Siamo qui, basta dire 2 cose a un fratello e questo gli apre gli occhi. E Filippo è salito nell'affare, nell'arca, è seduto accanto a questo uomo e parlando a lui gli ha spiegato: guarda, l'agnello di cui si sta parlando qui è Gesù, è già morto, tu non hai più bisogno di venire a Gerusalemme. Da quel giorno la storia dice che l'eunuco etiope non è mai più tornato a Gerusalemme. Mai più. Perché ha avuto la rivelazione, non c'ha più bisogno di uccidere un agnello. L'ha capito l'eunuco etiope. È sentito libero, è uscito dalla legge mosaica, è uscito dalla legge giudaica, è entrato nella rivelazione perfetta. È stato liberato dai pesi della legge, dai pesi delle sinagoghe, delle obblighe che lui deve andare ogni anno a Gerusalemme. Dobbiamo fare questo, dobbiamo fare questo, dobbiamo fare la Santa Cena, dobbiamo fare questo. Non ho niente contro, sto predicando la parola. Ecco la vostra santa convocazione. Non ha niente a che fare con le cose letterali.
non ha niente a che fare con le cose letterali. Ah, quel fratello là da quando il ladro alla croce ha fatto i battesimi. Avete letto da qualche parte che l'hanno battezzato? Ma è salvato. Gesù gli ha detto, oggi stesso tu sarai nel paradiso con me. È salvato. Avete letto da qualche parte che Gesù ha portato la donna samaritana in acqua per battezzarlo? Noi leggiamo le scritture. Ma è salvata lo stesso. Avete letto da qualche parte che i discepoli di Gesù hanno preso Lazzaro e l'hanno portato Non ho detto che la gente non deve fare battesimo, ma Branham dice qui non ha niente a che fare con le cose letterali. Va ben oltre a ciò. Pietro era arrivato a casa di Cornelio. Pensava che doveva battezzare le persone prima che ricevono lo Spirito Santo. Dio l'ha fatto a modo suo. Cornelio ha ricevuto il battesimo dello Spirito Santo. Pietro è stato scioccato. Ha detto, ma perché Dio non è legato a un sistema. Branham dice che il nostro Dio fa delle cose che va oltre al pensiero. Non potete canalizzare Dio per dire che Dio lo doveva fare così, no. Ecco la vostra santa convocazione. Non ha niente a che fare con le cose letterali. Va ben oltre a ciò. Non ha niente a che fare con le cose letterali. Possiamo dare tante testimonianze qua. Sapete che la moglie di Billy Paul metteva pantaloni? Era sposato con Billy Paul, pantaloni addosso, Boh, non vogliamo entrare in tante cose, andiamo un po' avanti. Ecco la vostra santa convocazione. Non ha niente a che fare con le cose letterali. Va ben oltre ciò. Essa è nel regno di Dio. Nel regno di Dio non c'è. Quando questo uomo è uscito e ha trovato la pera rara su quella terra che si chiama la donna samaritana, su quella terra che si chiama Tamar, su quella terra che si chiama Zaccheo, su quella terra che sono io, ha venduto tutto quello che ha. Va ben oltre a ciò. Voglio quella citazione, paragrafo 232, la futura dimora. Ecco la vostra santa convocazione. Non ha niente a che fare con le cose letterali. Va ben oltre a ciò. Essa è nel regno di Dio, con vita eterna, con i predestinati che non hanno mai avuto un inizio. Non è cominciato in alcun giorno. Voi non foste salvati in alcun giorno. Voi eravate salvati da sempre. Amen, ha detto il profeta. Gesù venne per redimere ciò. Gesù venne per redimere ciò. Gesù è venuto per redimere i predestinati, per riportarli a casa. Non in una chiesa, non in un tabernacolo, ma per farli ritornare nella comunione con la loro teofania. E quando la connessione con la tua teofania è stabilita, non c'è niente che ti può ancora far paura. Perché è lì che c'è stato l'abisso. È stato l'oscurità. Ma Gesù è venuto per mandare la luce. Quando leggiamo, alcuni ci dicono che sono illuminati. I veri illuminati siamo noi. Perché capiamo tutto. Sappiamo quello che stanno facendo sulla terra. Pensano che noi non sappiamo. Sappiamo tutto, non ci preoccupiamo. Come l'ho sempre detto, e Faraone e Mosè arriveranno tutti al Mare Rosso. Quando sono arrivati al Mare Rosso, il Mare Rosso è stata la tomba del Faraone, ma per Mosè il Mare Rosso l'ha portato dall'altra parte, in una terra migliore. Ecco la vostra santa convocazione. Non ha niente a che fare con le cose letterali. Va ben oltre a ciò.
Essa è nel regno di Dio con vita eterna, con i predestinati che non hanno mai avuto un inizio. Branham ha detto che tutti non possono nascere di nuovo. Possono dire tutto quello che vogliono, ma tutti. E la nuova nascita non consiste nel fatto che non tagliate i capelli, non avete... Tutte queste cose qua, gente nel mondo lo fanno meglio di te e di me. Ma la nuova nascita, quando Gesù l'ha predicato a Nicodemo, ha detto: se Nicodemo, se tu non nasci di nuovo, tu non puoi vedere il regno di Dio, cioè capire il regno. Il regno era davanti a Nicodemo, il regno era Gesù, era un uomo. Gesù era il regno di Dio. E ha detto: Nicodemo, se tu non nasci di nuovo, tu non puoi capire che io sono il regno di Dio. Il regno di Dio sono io, Gesù. E per capirlo devi nascere di nuovo, uscire dalle interpretazioni ecclesiastiche di quello che è la nuova nascita. L'ho sempre detto che Nicodemo è venuto di notte, non di giorno. Perché di notte? Branham dice che ogni parola che è scritto nella Bibbia è scritto, dobbiamo prendere il significato. Perché non è venuto di giorno? Perché la nuova nascita è stato predicato di notte. E sapete che la notte più buia che abbiamo mai conosciuto è la notte di Laodicea. È lì che Cristo ha predicato la nuova nascita, e non l'ha predicato alle prostitute, l'ha predicato ai pastori. E per questo che ho detto che i primi che devono nascere di nuovo sono i predicatori. Perché se il predicatore non sa come sarà la seconda venuta, stanno aspettando la seconda venuta, mentre Branham ha detto: io sono sulla terra a tempo di questa venuta. È lì che bisogna vedere che i pastori sono i predicatori che devono nascere di nuovo. Ma talmente la popolarità, le spacche sulle spalle per farci grandi uomini, ci ha fatto sì che la gente non vuole sedersi per studiare. Voglio rileggere questa citazione, mi piace. Ecco la vostra santa convocazione. Non ha niente a che fare con le cose letterali. Va ben oltre a ciò. Essa è nel regno di Dio. È nel regno di Dio, con vita eterna, con i predestinati che non hanno mai avuto un inizio. Non è cominciato in alcun giorno. Voi non foste salvati in alcun giorno. Voi eravate salvati da sempre. Amen. Gesù venne per redimere ciò. Ma voi eravate salvati fin dal principio, poiché in primo luogo voi avevate vita eterna. In primo luogo eravamo eterni. Andiamo avanti, leggiamo ancora un po', vedete un po'. Una trota non potrà mai essere un'anguia o un girino. Potrebbe trovarsi nella stessa acqua con esso, ma era una trota fin dal principio. Possiamo venire in chiesa insieme, possiamo avere la stessa Bibbia, possiamo leggere gli stessi opuscoli, possiamo dire che Branham è il nostro profeta, tutti, ma questo non fa di te un predestinato né un salvato. Verità cruda, ma è la verità. Una trota non potrà mai essere un'aguglia o un girino. Potrebbe trovarsi nella stessa acqua con esso, ma era una trota fin dal principio. Tutti i miracoli che Mosè ha fatto in Egitto non hanno cambiato il faraone, è rimasto un perduto. Tutto il miracolo che Gesù ha fatto non ha fatto niente a Giuda, è rimasto il figlio della perdizione. Erano due ladri alla croce, uno ha preso posizione per la parola, l'altro l'ha rigettato. Non ha cambiato quello, è rimasto perduto. Una trota non potrà mai essere un'aguglia o un girino, potrebbe trovarsi nella stessa acqua. Possiamo venire in chiesa insieme, possiamo mangiare insieme, possiamo dire comunione fraterna insieme, possiamo fare tutto quello che vogliamo insieme, ma una trota non sarà mai un girino. Potrebbe trovarsi nella stessa acqua con esso, possiamo trovarci nella stessa acqua, ma era una trota fin dal principio. La rete l'ha soltanto pescata
capite? Ma era così fin da principio, ecco quello. Possiamo andare a predicare la parola. Alcuni possono venire in chiesa, possono essere un membro di chiesa zelante, possono pagare le loro decime, le loro offerte, possono essere tutto quello che vogliamo. Anche più bravi di me, i predicatori, ma non serve a niente. Ero solo perché, sapete, come l'ho sempre detto, nel cammino dall'Egitto verso la terra promessa, Mosè aveva bisogno dell'oro, del rame, per costruire il tabernacolo. E tanti come Datan, Corè, Abiram, tutti, hanno dato l'oro, hanno dato tutto per costruire il tabernacolo. Ma ha cambiato qualcosa alla loro destinazione eterna? No. Perché non ti sarà salvato né uno di più. Non sono le tue opere che ti salvano. Perché? Ma perché tu eri predestinato prima della fondazione del mondo. Una trota non potrà mai essere una guglia o un girino. Potrebbe trovarsi nella stessa acqua con esso, ma era una trota fin da principio. La rete l'ha soltanto pescata, capite? Ma era così fin da principio, ecco quello. Dunque, noi siamo fuori dalle dispensazioni, vero? Siamo precisamente nella scrittura. Esso arrivò 50 giorni dopo, capite? 8 non può essere contato nella settimana, capite? Non si possono contare 8 giorni in una settimana. Non si può fare, capite? Perché ci sono solo 7 giorni in una settimana. In qualsiasi modo vogliate contarla. Domenica è il primo giorno della settimana. Seguitemi bene. Capite? Contate 7, poi dovete andare indietro e ricominciare di nuovo. Contate 7 e ritornate di nuovo all'inizio. E noi abbiamo vissuto attraverso tutti quei simboli qua. Branham dice, paragrafo 236, la futura dimora. Abbiamo vissuto attraverso tutti quei simboli qua. Abbiamo vissuto tramite il simbolo di Tamar, tramite il simbolo del sacrificatore che deve suonare. E Branham dice, tutte quelle cose che hanno fatto nell'Antico Testamento erano ombre delle cose a venire. E Branham dice, quando la realtà viene, non consideriamo più il negativo, ma prendiamo il positivo. Può vedere qualcuno in una foto, va bene, ma quando la persona si trova davanti a te, la presenza della persona vale più della foto, perché hai solo un'immagine. E noi abbiamo vissuto attraverso tutti quei simboli di Tamar, di Naomi, simboli di Ruth, simboli dei giorni del giubileo, 50 giorni, tutti quei giorni, tutte le 7 epoche sono simboli. Abbiamo vissuto attraverso tutto questo. Ma quando si raggiunge l'ottavo, dunque dopo le 7 epoche, notate che i sommo sacerdoti non sono alla tromba nel 49esimo anno, ma nel 50esimo anno, dopo le 7 epoche. Perché Branham dice, ogni 7 anni rappresenta un'epoca della Chiesa. E ne abbiamo avuto 7 volte. Sono le 7 epoche della Chiesa. E dopo le 7 epoche della Chiesa, allora che cosa succede? Il sommo sacerdote viene nel 7° mese, il 10° giorno del 7° mese, dunque nel 50esimo anno, lui viene e suona la tromba del giubileo, Apocalisse 10, dove il giubileo è suonato. E Branham dice, abbiamo vissuto attraverso tutti quei simboli qua, ma quando si raggiunge l'ottavo, si va avanti nell'eternità. Dunque, quando abbiamo passato la 7ª epoca della Chiesa, si va avanti nell'eternità e non si arriva tramite leggi. Non arriviamo a questo tramite leggi. La donna samaritana, per riconoscere Gesù, non è stata la legge, non è che è venuto là per dire, oh Signore, non voglio più fare non voglio più essere prostitute. No, era tranquilla e la vita è venuta a lei. Non è così? La donna era al posto e la vita è venuta a trovarla lì. Rahab era nella sua prostituzione e le spie sono venute da lei. Zaccheo era a casa sua e Gesù, la salvezza, è andato a trovarlo a casa sua. I predestinati non avete a fare niente sforzo. Era Esau che faceva sforzo per conquistare
la cosa, ma al momento il suo papà ha detto non ho più benedizione per te. Giacobbe, che non ha fatto niente, ha preso tutte le benedizioni. Dunque Branham dice non si arriva tra... Branham dice e noi abbiamo vissuto attraverso tutti questi simboli qua, ma quando si raggiunge l'ottavo si va avanti nell'eternità. Non si arriva tramite leggi, riti e ordini, no. Non si arriva. Ah, questo fratello ha fatto campagna di evangelizzazione. Ha fatto questo, 1000 opuscoli qua, 10.000 opuscoli qua, abbiamo percorso tutto Novi Ligure, abbiamo fatto tutto di qua, abbiamo... Questo non ha niente a che fare. Niente. Gli eletti, Dio li troverà, tranquillo, non ti preoccupare. E neanche uno mancherà l'appello. Che ha chiamato il leone che era nella foresta per entrare nell'arca di Noè. C'è qualcosa dentro di lui che gli ha rivelato il giorno e l'ora dell'entrata nell'arca. Qualcosa lo porterà lì. E noi abbiamo vissuto attraverso tutti questi simboli qua, ma quando si raggiunge l'ottavo, si va avanti nell'eternità. Non si arriva tramite leggi, non ne sono tramite leggi. No, questo fratello è un buon fratello, rispetta, ha fatto tutto, ha fatto il battesimo. Non si arriva tramite leggi e riti e ordini. Non c'è. Ah, i tuoi discepoli non rispettano il sabato. I tuoi discepoli non fanno questo. Gesù ha detto io sono il sabato stesso. Ma come mai i discepoli di Giovanni fanno così? Noi facciamo così, ma i tuoi discepoli non pregano. Come possono pregare se lo sposo è con loro? Non hanno più bisogno di pregare. Non gli ho detto di non pregare, sto predicando la parola per farvi vedere la realtà dell'adempimento delle scritture, dove si porta. Perché ci vogliono le conseguenze. Quando voi dite una qualcosa, il resto segue. Come l'ho sempre detto, l'uomo che era cieco, che se leggete mi sembra Giovanni capitolo 10, quell'uomo era lì, anche nel libro degli Atti degli Apostoli, quell'uomo che era seduto alla porta bella e tutti passavano e gli davano soldi e mangiava. Era cieco, gli davano soldi, lui dipendeva dagli altri. Fino lì non fa niente, non lavora. Ma il giorno in cui ha riacquistato la vista, automaticamente deve funzionare per sé, deve lavorare per sé. Nessuno gli deve più dare niente. Quando voi uscite dalla Odissea e che voi vedete, avete preso il colirio di Cristo e che voi dite che vedete, dovete attirare tutte le conseguenze della vostra guarigione. Perché l'uomo zoppo non ha mai lavorato, il cieco non ha mai lavorato, viveva tramite le offerte degli altri. Ma il giorno in cui è stato guarito e ha cominciato a vedere, deve andare ora a cercare un lavoro, deve ora cominciare ad andare a lavorare per sé. Non so se mi capite. Non dipende più, ora diventa indipendente. Ed è quello che Dio vuole che noi siamo. Sapete, fratello Branham dice, Dio non è geloso se noi condividiamo la sua gloria. Anzi, lui è contento quando diciamo io e Padre siamo uno. Vuole dire che il figlio è cresciuto. Ha capito la sua posizione. E la tua parola vale quanto la parola dell'Eterno. Perché sei lui, perché la vita eterna non ha mai avuto un inizio. Sei stato sempre lì, l'abbiamo letto poco fa. Branham dice, e noi abbiamo vissuto attraverso tutti questi simboli qua, ma quando si raggiunge l'ottavo, cioè quando si arriva a Apocalisse 10, si va avanti nell'eternità, perché in Apocalisse 10 si dice che il tempo non c'è più. Si va nell'eternità, non si arriva tramite leggi, riti e ordine, si arriva tramite predestinazione. Amen. Ecco un'autentica santa convocazione, capite? E stiamo concludendo la settima epoca della Chiesa. L'epoca della Chiesa, l'epoca pentecostale, lo capite?
Noi stiamo entrando in quella santa convocazione, stiamo entrando in quella reale, autentica eternità, dove la Chiesa viene chiamata non in qualche stazione, qualche denominazione, ma nell'eternità con il suo Re eterno. Capite? Non ce l'abbiamo affatto, nessuna tale cosa come giorni e cose simili ai tempi. Siete passati all'eternità da dove siete venuti. Voi eravate là in primo luogo, capite? Se avete vita eterna, ce n'è solo una forma, cioè Dio, e voi siete un attributo espresso. Capite? E abbiamo letto l'altra volta nell'Iddio potente svelato davanti a noi, dove William Branham dice che il messaggio dell'ora sono i pensieri espressi di Dio. Il messaggio, tutti non possono credere nel messaggio. Solo i pensieri espressi di Dio capiranno il linguaggio di fratello Branham. Ma molti verranno. Il messaggio di Mosè ne ha tirato fuori 2 milioni, ma solo 2 erano predestinati in Egitto. Solo 2 per entrare nella terra promessa. Tutti gli altri morti nel deserto. Sono venuti in tanti. Se avete vita eterna, c'è solo una forma, cioè Dio. E voi siete un attributo espresso, capite? Se non lo siete, non ci sarete in ogni caso. Nessuno può venire a me se il Padre mio non l'ha attirato, capite? Il che passa tutte queste cose vecchie. Tutte quelle, allora questo qua fa passare tutte le vostre posizioni vecchie. Ma queste cose non passano. Perciò esso parla di eternità. Lo Spirito Santo è eterno. Dunque voi siete nell'eternità dove siete stati tutto il tempo, ma avete appena riconosciuto ciò che è successo. Abbiamo riconosciuto che siamo venuti, siamo caduti nell'abisso. Ci hanno mentito nelle chiese. L'agnello non era morto per tutti. Come l'ho detto l'altra volta, i messaggeri in ogni epoca, ognuno ha cercato di fare quello che voleva. Venite, Gesù Cristo vi ama. Chi vi ha detto? No, alcune cose le lasciamo stare. Poi man mano che andiamo avanti. Quando Adamo si voleva sposare, Adamo non ha sposato nessun altro che se stesso. Non è così? O è falso? Adamo ha sposato se stesso. Perché Eva non è nient'altro che Adamo, nella parte femminile. E non è che Eva è venuta da qualche altra parte. Eva era già in Adamo. Non è così? Leggete la vostra Bibbia. Genesi 1:26. E Eva e Adamo non è andato a prendere una donna da qualche altra parte. No. Era già dentro di lui. Adamo ha sposato lui stesso, perché Eva non è venuta da un'altra parte. Adamo ha sposato la sua stessa natura e Dio sposa solo la sua stessa natura. Dio è spirito e sposerà. È per questo che Branham ha predicato l'unione invisibile, ma i fratelli oggi ci predicano l'unione visibile. E questo è per questo che ho detto che Dio, male capire Dio, ha portato Erode a uscire dei bambini innocenti. Male capire Dio porta i fratelli a dirvi di aspettare un matrimonio fisico, un Gesù fisico, un millennium così, un rapimento così, mentre siamo a Gog e Magog. E più andiamo avanti, si renderanno conto. Siamo a Gog e Magog. È finita la storia della terra. Vedete l'unzione che hanno tutti, Macron, Meloni, von der Leyen, Biden, Trump, tutti, Putin. Non ce n'è uno che si salverà, è la stessa macchina. Andrà peggio, e peggio ancora. Trump dice se vengo farò grande l'America e il dollaro ritornerà. Branham ha detto che la storia del dollaro è finita ed è finita.
L'America, Branham dice, la schiavitù ti aspetta l'America. Il nostro nome è scritto sulla bomba, è scritto lì, in Russia. E i russi lo faranno. Branham dice, i russi entreranno nelle nostre strade e violenteranno le nostre donne. Lo faranno. Non vi preoccupate. Non rimane più niente. Stiamo camminando sulla cenere degli empi. Stiamo camminando sulla cenere degli empi tranquillamente. Tranquillamente. Vediamo la cenere che cammina. Ma io ti dico, come ha detto Paolo, svegliati, tu che stai dormendo in mezzo ai morti. Morti, fratelli, stanno dormendo in mezzo ai morti. I morti non sono quelli là che sono nella tomba, sono quelli là che sono spiritualmente morti, ma che tengono la Bibbia in mano e mentono a dei fratelli che stanno dormendo. È solo quelli che dormono che possiamo svegliare, ma i morti no. E Paolo ha detto, svegliati, tu che stai dormendo in mezzo ai morti. Non i morti che sono in cimitero, ma dei fratelli vivi così, ma che stanno dormendo con altri fratelli che sono loro spiritualmente, eternamente già separati dalla presenza di Dio, ma si mettono dietro i pulpiti per mentire ai fratelli. È a loro che noi puntiamo. Fratelli, apriti gli occhi, esci dalla tomba delle chiese e vieni nella presenza di Cristo, la parola rivelata. Non nella mia chiesa. No, io voglio che tu possedessi sotto il tuo figo e mangiare tranquillamente. Vedete? Branham dice qui, se non lo siete, non ci sarete in ogni caso. Nessuno può venire a me se il Padre mio non l'ha attirato, capite? Il che passa, tutte queste cose vecchie, ma queste cose non passano, perciò esso parla di eternità. Lo Spirito Santo è eterno, dunque voi siete nell'eternità, dove siete stati tutto il tempo, ma avete appena riconosciuto cosa è successo. Vedete, voi foste formati per uno scopo eterno, siamo formati per uno scopo eterno, poiché eravate la manifestazione di un attributo che era in Dio. Rahab era una manifestazione di un attributo che era in Dio. Ma qua, seguite, poi mi fermo qui, perché non mi piace andare troppo oltre. Vedete, voi foste fermati per uno scopo eterno. Sono nell'opuscolo La futura dimora, paragrafo 238. Vedete, voi foste formati per uno scopo eterno, poiché eravate la manifestazione di un attributo che era in Dio, che pensò a voi e vi espresse. Siete l'espressione eterna. E chi pensò a voi e vi espresse, ed egli formò una terra di cui travi per farvi essere umani. E il peccato arrivò e pervertì la sua via. Così egli venne e vi redense gli attributi espressi e redime anche questa terra allo stesso modo. Quando quell'uomo è venuto, ha trovato il campo, ha trovato quella terra che si chiama Frank e ha trovato la pella rara, cioè un'anima che vale 10.000 mondi. Che cosa ha fatto Cristo? Che cosa ha fatto quell'uomo, dice Gesù, nel libro di Matteo 13 che abbiamo letto? Ha detto che questo uomo ha venduto il regno dei cieli, versetto 44 di Matteo 13, il regno dei cieli è simile a un tesoro nascosto nel campo, che un uomo aveva trovato. Quel campo sei te, perché Paolo dirà nel libro dei Corinzi che voi siete il campo di Dio. Il campo di Dio è un uomo, Paolo l'ha detto nel libro, quando scriveva ai Corinzi, non mi ricordo più il capitolo, ha detto noi siamo il campo di Dio. Il regno dei cieli è simile a un tesoro nascosto nel campo. Nel tuo campo, che se tu sei un campo e su quel campo è nascosto un'anima che vale 10.000 mondi. E quando Dio, girando come la madre aquila, ha visto un Franklin, ha visto un Juan, o una Brenda, o una Lisi, e che ha visto che,
c'è un tesoro, c'è la mia rappresentazione, sono lì in quel campo. Che cosa ha fatto? Ha venduto, la Bibbia dice che un uomo dopo averlo trovato nasconde, ha nascosto prima, e per la gioia va e vende tutto quello che ha e compra quel campo. Ha venduto tutto quello che ha e tutto quello che Dio aveva. Che cosa aveva? Aveva l'unigenito, l'agnello, l'ha venduto alla croce e con il suo sangue ci ha redento. Ha comprato quel campo. Diranno, ma che cosa trova in quel campo? Ma quello è un ubriacone, quel campo non vale niente. Ma quel campo non può fare niente con questo. Ma con Zaccheo che cosa puoi fare ancora? Con quella prostituta di Rahab che cosa puoi fare ancora? Con quello ragazzo là che beve la birra, la droga, che cosa puoi fare? Ma da lui Dio tirerà un grande predicatore. Tramite lui Dio dirà, su quella terra c'è un'anima che vale 10.000 mondi, e per questo che ho fatto un investimento. Su quel campo l'ho comprato, perché c'è un mistero nel campo. E per questo che Dio ha preso Filippo. Ha preso qualcuno, ma come mai aveva a prendere Pietro che non sa scrivere il suo nome? Non sa manco leggere. Un Branham che non ha finito la terza media, non ha manco finito la scuola elementare. Ma Dio ha preso tutto quel campo. Perché su quel campo c'era un'anima che vale 10.000 mondi. Voi siete, Branham dice, vedete, voi siete formati per uno scopo eterno. Poi non siamo formati per uno scopo temporaneo. Poiché eravate la manifestazione di un attributo che era in Dio, che pensò a voi e vi espresse, ed egli formò una terra da cui travi e per farvi essere umani, e il peccato arrivò e pervertì la sua via. Non è un caso che Satana doveva venire. Branham dice, dopo Satana doveva venire, il serpente serviva per uno scopo, e il peccato arrivò e pervertì la sua via. Voi siete venuti lo stesso, poi eravate perduti con il mondo, così egli venne e vi redense, gli attributi espressi, e redime anche questa terra allo stesso modo. Dunque il suo scopo va avanti, capite? Oh, alleluia! Oh, ciò mi fa tanto bene pensare solo cosa ci sarà in futuro. Egli ha comprato la terra. Non è che quando io sono salvato, non è che un domani quando mi vedrete giovane non mi riconoscerete, perché non cambierà la mia forma. Avrò la stessa faccia, lo stesso naso, la stessa altezza che ho qui, la stessa forma, non cambierà niente. Solo la sola cosa che sarà un giovane in eterno. È finito lì. Ma la mia forma, perché l'ha comprata, Branham dice, Dio vi lascia crescere fino a quando avete 16-18 anni, e quella immagine che lui ritiene eterna. Poi il corpo potete avere 1000 anni prima di morire, ma la forma che lui ritiene è i vostri 18 anni. Lui compra anche quella terra. La terra viene redenta. La morte non avrà più effetto su quella terra qui. È finito lì. Abbiamo chiuso la storia della redenzione. Tutti non arriveranno. Ma gli eletti sì. Non ci sarà né uno di più né uno in meno. Dio è incompreso. E capire male Dio ha fatto sì che Erode ha uscito dai bambini innocenti. E capire male Dio di far sì che i predicatori dietro il pulpito stanno uccidendo. Non capire il piano della redenzione fa sì che il re del nord è qui, le bombe atomiche sono piazzate in tutti gli angoli del mondo e i fratelli stanno aspettando il rapimento. Branham dice, quando vedete il re del nord che scende, siete a Gog e Magog. E il rapimento è già dietro, il millennium è dietro. Anzi, Branham non ci ha predicato il millennium di 1000 anni. Branham ha predicato il millennium eterno. Inchiniamo i nostri capi. Non c'è mai stato un giorno come questo per me. Non c'è mai stato un giorno
come in questo che vedo non c'è mai stata una luce che brilli così chiara come in questo giorno, glorioso. Grazie Padre per tutto quello che hai fatto per noi, per la tua parola. Padre, noi lasciamo i giorni che sono dinanzi a noi nelle tue mani. Sappiamo che tutto è finito, Padre, e come l'ha detto il tuo profeta, camminiamo sulla scena degli empi, Padre. Noi abbiamo lo sguardo girato verso di te, siamo nella gioia, nella festa, dove ci sono i vasi d'oro e il vino abbastanza, Padre. Aiutaci in questo cammino, nel nome di Gesù Cristo. Amen.